Dopo la sua partenza da uomini e donne accanto a Marco Antonio Alessio, Emanuela Malavisi si è ritrovata bersaglio di insulti e critiche da parte di haters su Instagram. In risposta, ha espresso il suo sfogo tramite un lungo messaggio sociale, sono stanca di essere oggetto di commenti da persone che non mi gradano o da chi desidera lui e non può raggiungerlo. Nelle ore successive all'addio al programma, Emanuela ha affrontato le numerose critiche rivolte a lei attraverso un messaggio sociale steso, mi sento stanca. Stanca di leggere commenti umilianti sul mio aspetto. Leggo insulti come brutta, cs asterisco a, befana, nasona, che non sono all'altezza di lui, che lui meriterebbe di meglio. Leggo di essere bassa, tozza, mascolina, camionista. Potrei continuare all'infinito, come se fossimo in una gara di bellezza. Come se invece di partecipare a un programma per trovare un partner, avessi preso parte a Miss Italia. Ha denunciato la violenza verbale subita, anche questa è violenza, anche questa ferisce perché dietro ci sono sentimenti. Sono tre mesi che subisco insulti solo perché non corrispondo ai canoni di bellezza imposti dai social. Anche questa è violenza, ferisce perché dietro ci sono una persona con sentimenti, cuore e pensieri. Non rispetto i vostri canoni? Sì, è invidia, un veleno che vi corrode l'anima e non potete liberarvi. L'invidia e la cattiveria sono figlie dell'ignoranza. Rivolta a chi la critica sostenendo che non è all'altezza di Marco Antonio Alessio, ha replicato, attaccare qualcuno racconta molto dei vostri limiti esistenziali, mentali ed emotivi. Curatevi l'anima. Inoltre, ha dedicato alcune parole al suo fidanzato Marco Antonio Alessio, Marco Antonio and Cheopatra. Non ho mai ricevuto comprensione, non hanno mai capito perché non riuscivo ad apprezzarti. Io, invece, vedo chiaramente l'uomo che sei e conosco bene ciò che mi sta accadendo. Ho tentato di negarlo a me stessa e successivamente anche a te, ma chi mi conosce ha letto nei miei occhi durante i nostri balli. Bruciavano. Detestavo questa sensazione. Era il presagio di qualcosa di grandioso e ne avevo paura. Ora ho solo paura di stare senza te.